Il cazzo vi ha chiesto niente, io ho chiesto amici no, io ho chiesto amico no, già dentro amico Mi hai invitato tu Luca? Sì Mi dici che mi cambia la modalità di puntamento Sì, fai sì, sti cazzo, non ti preoccupare No, ma non so cosa sia esattamente, non si capisce Si ha il puntatore che ha una dimensione diversa dal player che osta Io ho messo il puntatore più ampio perché sono una talpa che non vede un cazzo Ah, ok, ok Non sparare tanto, possiamo cavarlo Ti ha raggio guidato e io parto con l'anciarazzi Non è una bella cosa Minchia ragazzi, ma dobbiamo segare tutti quelli davanti a noi? No, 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 dobbiamo... Ah sì, forse sì Quelli spot, raga Eh, dobbiamo spostare il camion proprio Oh, cazzo, qua è pieno Ragazzi, è pieno, ma hanno fatto un male della Madonna Non dovevamo rubarne un, basta No, dobbiamo rubarli tutti quelli dentro E ormai uno è distrutto Eh, l'altro, c'è un altro, però è rimasto impigliato Ma dentro, è nato, devi coprirci comunque con quel... Aspettate un attimo Non lo so guidare bene Eh, lo so, però adesso arrivano due elicotri assi di noi e mi sa che moriremo qua Non so se riesco a uscire Merda No, ragazzi, sono uscire Che ansia Che successo? Addio, andrà Ho l'aereo fuori uso praticamente, ragazzi No Eterriano anche i missili Eh, lo so, devi coprirci, cazzo Mamma mia Aspettate, Max, arrivo Se non mi ammazzano prima Missile Oh, hell no La madonna La madonna Mi si è accesa Ragazzi, non l'ho fatto apposta Ma una supposta gigante mi è arrivata super il culo Oh, ti stavo per sparare Amore Io prendo quello in garage Io prendo il primo Aspettate, quanti sono? Ma piglia l'aereo perché questo si sta incendiando Sì, ma siete in due C'è solo uno giù Ah, no, due Ok, ok, no, ce la facciamo Ragazzi, vuolo basso, eh Sentoci i proiettili ad arrivare Mayday, mayday Charlie Brown a Snoopy Attenzione Ragazzi, ci serve supporto all'aeroporto Sì, supporto all'aeroporto Io sto tenendo qui un cazzo di cosa che sta incendiando E noi abbiamo un quattro elicotri Eccolo, missile in arrivo Due missili Merda Un aereo che ci fa di me Oh, che doggio Ma stia Vagli addosso No, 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 no Un altro Mamma mia Dai cazzo, attacchiamoci alle ali E spariamo gli stili No, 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 fai una b Torna indietro No, merda, un altro Signori Proverete, ragazzi, il missile, dov'è? Mamma Vai, vai, questo non ci raggiunge No, non ci può raggiungere questo Ne arriva un altro Ragazzi, mi sto cagando addosso Vai, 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 scappa Oddio, no Mamma Oh, cazzo Cazzo E siamo bassissimi, ragazzi C'è pure il temporale Oh, si sono schiantati Si sono schiantati tra di loro Cazzo, missile Missile in arrivo No, non si sono schiantati Uno ha Bella, bella, bella Ha lanciato un missile contro un altro Vabbè, meno e meno Oggi, no Mamma Ragazzi, ci serve il supporto immediato Fammi scendere Supporto immediato Ah, vedo che si da piedi Avete di Stinger No, ecco, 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 morto Ciao Ah, è sinistra, è sinistra Ho preso come si fa attivare il paracalute Sinistro Tasto a sinistro Uno l'ho seccato Il guidatore dell'elicoltro Ma è da una sta laggando Ok, mi sono buttato Ah, ragazzi, ce n'è solo uno, ce n'è solo uno Preso Grandissime, bravissime Mamma mia, GG E io voglio lì a più occhio Ragazzi, ma quante cazzo ne ho evitati, di sinuri? 3, 2, 10, 15 Ok, diventerà resulterà Sì Non so come ho fatto Ho cecchinato il pilota di un'elicoltro Ragazzi, ce la faccio Ce la faccio Ce la faccio Bella Bella Adesso accelera fino a qua Grande Vittoria No, sconfitta Oh, vittoria Sì, vittoria, per forza Abbiamo portato uno Ah, uno Ce l'ho scritto posto Se ne portavano cinque Madonna Minchia, ragazzi Rifacciamola Rifacciamola I più cinque, bravi Everybody get up Get up If you wanna get down When they ask, say not We gon' run this town We gon' run this town Ba-ba-ba-run this town We gon' run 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 this town Grazie.